Grazie a tutti. Vedi a parlare e vi dovrei fare rumori ogni momento? Sì. E infatti ti tutto? Sei amore superficiale? Sì. Ti ritieni però fondamentalmente sensibile? Sei ribelle? Sì. Sei egocentrico? Sei ricardinato? E se pensi di essere già adulto comunque più maturo rispetto alla tua età? Cerchi di assomigliare o volare e giustificarti con qualcun altro? Segui la moda? Mi piace. Cerchi con tutte le due parti di portare la moda? Sì. Ricerchi l'approvazione del tuo gruppo di amici? Sì. Sei cosciutto suscettibile? Ma come sei cosciutto? Sei ossessionato dai dubbi esistenziali? Sì. Sì. E sogni nel cassetto? Sì. Segui la corrente? Sì. Sei curioso? Sei un morale? Cosa? Sei insicuro? Certo. Ti senti spesso una testa di cazzo? Sì. Sei sempre un motorino? C'è la motorezza. Sei sempre in discoteca? Dove lo sapete c'è? Fai partire a capire come funziona il mondo in giornata. Sì. Sei egoista? No. Sei timido? No. Ti fa influenzare la giudizio della gente? Sì. Insomma. Pensi che questo testa è subito e certamente non ti rappresenti? Certo. Grazie.